E' un'altra parte più grande La mia griglia La mia griglia Grazie Ma la mia griglia La mia griglia Andiamo dentro? Magari stiamo a metà perché tocchia sotto vorrei che anche cotto per lì vorrei che tanto le hanno unite vedete che non c'è un blocco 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 visto che tutti la guardano non c'è un blocco amore